Sì, è un po' di più. Si, è un po' di più. Sì, è un po' di più. E' un po' di più. Ah, mica, c'era la compressione del tuo po... No, non so sul punto, se cazzo... Ma mi è la macchina... E' normale che metti a mano? La mano? Mettini un po' di caldo! E che cazzo che tenga la colla a caldo, Marco?! Ma, non metto dentro io e te ne ho, non devo occupare! Dai, metti il cusco, mi metti a posare! No, dai, dai! Ehm... ... senti, io andrò fuori! ... Oh, codi! Mi si è rotto il vetro! Oh! Oh! No, no, io lo so io, ero affoggiato! Aaaaaaah! Mi ha rotto il vetro! Ma... ... se la cagliela molti che ti hai il cazzo del vetro! Ehm... ... se la cagliela voglio! Ahahahahahahahah! Non lo sa che lo fonde, eh? No, non lo sa! Ero affoggiato, te lo giuro! Oh, vado il vetro! E non voglio questo vetro! Mo' oggi la si caccava l'occhi... ... però si spacca sempre il vetro! Alla, faccio il culo! Mi sono caglata sotto, zio cazzo! Perchè si vede che la porta... ... spolga lì! E quindi... Oh! Adesso... ... ... ... ... Mi stavo vincitando scoppiato e mi sono allontanato! Mi sono un betonato per le mani! Ah, abbiamo un betonato! Perfetto! No, a parte il taglietto di Vito... Ehm... ... taglio un cazzo! Dove è?